Rogers, Stephen Una possibilità Piacente figliolo Ti salvo la vita Il generale Patton ha detto che le guerre si combattono con le armi Ma sono vinte dagli uomini Non sai proprio che vuol dire arrendersi, vero? Ho tutto il giorno libero Il nostro scopo è creare il più grande esercito della storia Dovrei venire con voi So che non mi ritieni all'altezza Questo non è un vicolo, Steve, è la guerra Ogni singolo uomo è la base di un esercito Cinque tentativi in cinque diverse città Posso offrirti un'occasione Voi sarete i primi in una nuova specie di super soldati Perché io? Perché l'uomo debole conosce il valore della forza Conosce il valore del potere Non ha fatto male Era penicillina Noi vinceremo questa guerra perché abbiamo gli uomini migliori Ora, signor Stark E loro condurranno Adolf Hitler ai cancelli dell'inferno Come ti senti? Più alto Il tuo compito non sarà semplice Chi diavolo sei? Il primo di tanti Il vostro nemico Non è quello che vi aspettate Non so se sarò in grado Per questo sei stato scelto Che ne pensi? Penso che funzioni Per questo sei stato scelto Non so se ci sono scelto